Ci sta. Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora no, non è banale, non è una notizia meramente procedurale quella che si è vista a New York City, né tantomeno è una semplice irenista festa, diciamo, multiculti che dimostra il frullato irreversibile delle culture. A cosa ci riferiamo? Al giuramento del neosindaco di New York, che come sapete tutti è l'islamo-socialista. È un'etichetta che lui per primo adotterebbe, quindi anch'essa è mera cronaca, Zoran Mamdani, scusate, che ha appunto giurato da sindaco nella stazione della metropolitana non funzionante attualmente, in stile boh-art, molto simbolica comunque della grande mela di Old City Hall. Mamdani ha giurato anzitutto alla presenza dei suoi due referenti del progressismo ultra wokista e ultra islamofilo, Bernie Sanders e Alexandria Ocasio-Cortez, ma soprattutto ha giurato mettendo la mano sul Corano. Sul Corano, ovviamente è stata la prima volta che un sindaco di New York, ma che un importante politico americano, perché il sindaco di New York ovviamente vale molto più di molte figure federali, giura sul Corano. Ma per calare il nostro discorso nella storia, non farne una mera polemica, cos'è New York? Beh, New York è anzitutto una città simbolo. New York è anzitutto non solo come la prima risposta banale suggerisce, la città della Statua della Libertà, ma è la città la cui anima coincide con quella statua. È l'avamposto sull'Atlantico del nuovo mondo costruito a partire dal vecchio, portando oltreoceano delle parole d'ordine qualificanti del vecchio, cioè del nostro mondo europeo, la libertà, l'autodeterminazione, la democrazia, lo Stato di diritto, ma costruendoci sopra una frontiera anche per rimediare alle storture del vecchio mondo, alle contraddizioni del vecchio mondo rispetto a queste parole d'ordine. New York è il luogo simbolo a cui nel Novecento hanno guardato centinaia di migliaia, milioni di europei che hanno attraversato quell'oceano per rifarsi una vita, per costruirsi un destino, per giocarsela liberamente davvero, per sfuggire al mostro del totalitarismo che aveva attecchito e sequestrato l'Europa sia nella sua versione nera che nella sua versione rossa, che non è mai esistito in quel nuovo mondo. New York è un faro, il faro, la torcia che ha in mano la Statua della Libertà è la torcia a cui hanno sempre guardato tutti gli uomini liberi. New York più recentemente, molto più recentemente, ma ormai un quarto di secolo fa, è stata teatro del più orrendo attentato islamista della storia e del colpo di gran lunga più letale sferrato da qualunque nemico dell'America nella storia degli Stati Uniti, e cioè l'attentato dell'11 settembre. Più di 3.000 morti, molti ovviamente newyorkesi, di storia di importazione. Le cose si mischiano ovviamente a New York, la storia di New York è storia di importazione. È la città oggi di Ground Zero, del cratere, è la città dove l'esperimento democratico e libertario ha vacillato sotto quel colpo tragico di Al-Qaeda, è la città ferita nel suo skyline, nel suo volto, nel suo disegno, ma nelle sue vite e nelle sue ferite concrete dall'Islam radicale, dall'Islam terrorista. Dall'idea di trasformare addirittura la terra della libertà o comunque di sfregiarla irreversibilmente in nome dell'islamismo. E in quel posto lì, città simbolo degli uomini liberi, città simbolo anche della violenza e dell'orrore dell'islamismo nella sua versione ovviamente fondamentalista e radicale, il nuovo sindaco giura sul Corano. Ora, non è che il nuovo sindaco ovviamente rimandi direttamente a una storia terrorista. A una storia radicale sì, però, perché ricordiamo tra le altre cose che frequentava una delle moschee più ambigue
e secondo le forze dell'ordine compromesse di Brooklyn, e che ventilava, propagava ovunque la parola d'ordine dell'intifada globale, legandola alla resistenza, e non ha mai negato queste sue posizioni. Quindi sicuramente è un islamico che fa del suo essere islamico un elemento di racconto pubblico, anche di trasformazione della realtà. Ma al di là delle posizioni di Mamdani, che ricordiamo è un islamico sciita, quindi la stessa versione dell'Islam che in questo momento esprime per esempio la teocrazia totalitaria degli Ayatollah, ha giurato sul Corano in una stazione della metropolitana di New York City, la capitale del mondo libero. Allora capite che di fronte a questo gigantesco testacoda culturale, quantomeno, non possiamo non interrogarci, non possiamo non chiederci se a New York qualcosa sta cambiando, perché vuol dire che nel nostro mondo qualcosa sta cambiando. Non è un elemento neutro, è un elemento davanti a cui riflettere, davanti a cui fare attenzione, perché New York sia e rimanga la capitale del mondo libero, che quel mondo libero continui ad esistere così come l'abbiamo sempre pensato. Grazie a tutti.